Oggi dicembre 11 2013. Siamo quasi a Natale. Buon Natale a tutti, buon Natale e buon Capodanno. E allora, siccome viene Natale, le famiglie unite, siamo tutti allegri, è giusto? E allora voglio cercare di interpretare, cercare, stiamo attenti, 77 qua ce n'è, 77, o paese del sole. Oh Gesù Tandolera, che quasi quasi mi metta a sacchiagnere, per sta felicità. Mia vera, nonna vera, caso tornata a Napoli, ma io vero sto qua. O treno stava ancora in da stazione, quando giunti sei primo manduline, chi sto paese sole, chi sto paese Cristo paese, tutte canzone, so dolce, so amore, so sempre parole d'amore. Tutto è destino. Come potevo favorire una lettera, se voglio cambacca. Metti dentro scovina, tanto ne voglio bere, che m'aggia imbriaca. Dindasti quattro mura sto contento, mamma mi sta vicina e ne canta. Questo paese è tuo sole, questo paese è d'amore, questo paese ha tutte parole, so dolce suo mare, so sempre parole d'amore, so sempre parole ed amore. Al di là. Non credevo possibile di poter dire queste parole. Al di là del bene più prezioso, ci sei tu. Ci sei tu, al di là
del sogno più ambizioso. Ci sei tu, ci sei tu. Al di là delle cose più belle, al di là delle stelle, ci sei tu, al di là, ci sei tu per me, soltanto per me. Il la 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 la, per me. Al di là del mare più profondo, ci sei tu. Al di là dei limiti del mondo, ci sei tu, ci sei tu. Al di là della volta infinita, al di là della vita, ci sei tu, al di là, ci sei tu per me, soltanto per me. Il la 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 la, per me. Oggi 12/11/2013. O sole mia, che bella cosa in aiore nata è sole, n'aria serena e meglio è una tempesta e l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa è una giornata e sole, ma no, o sole, che bella è ne, o sole mia, stan fronda te, o sole mia, stan fronda te, stan fronda te. Quando fa notte, io solo se ne scende, mi vede quasi in una malinconia. Sotto la finestra tua resteria, quando fa notte, io solo se ne scende.
nato oh sole, che bello in me, oh sole mio, sto in fronte a te, oh sole, oh sole mio, sto in fronte a te, stai fronte a te, voglio leggere questa poesia del grande Totò, Pasquale. Sono due persone che parlano, Totò e l'altro amico. Ma dove ti sei cacciato? Buon Ferragosto. Che dice? Perché ride? Ma sei diventato matto, si vede che il caldo ti è preso. Buon Ferragosto. Che siamo in Ferragosto? E beh, oh, oh, se sei dimenticato che mi hai dato un appuntamento. E beh, l'appuntamento era per le 9, adesso sono le 10. E beh, un'ora di ritardo che aspetto. No, sei tu che sei venuto in anticipo. Come sono venuto in anticipo? Scusa, io vado con l'ora legale. Come sarebbe a dire? Io sono conservatore. Ah, con l'ora solare. Conservatore in tutto, anche nel vestire. Guarda se uno oggi avrei voglia. Che hai da ridere? Come visto? No, no. Sei inglese. Come inglese? Sei stato mai a Londra? Sì che ci sono stato. Io invece no. Ah, ecco. E si vede, si vede. Questa è calzone a raid e bombetta a bombetta. Va bene, va bene. Io mi vesto all'inglese. Ho capito. Io vorrei sapere perché mi hai dato un appuntamento, mai fatto, mai fatto. Che fai? Chi c'è da ridere? Mi sto mettendo in guanti, che faccio? Mi metto in guanti, che faccio? Lo vedo che ti metti in guanti, ma con quell'arnese. E beh, questo che cos'è? È un calzatore per le scarpe. C'è scritto che per le scarpe? No. E io mi calzo quello che voglio. Ma che... Come sarebbe a dire? Stai a posto. Io vorrei sapere con questo caldo che bisogno c'è di infilarsi in guanti. E ride per l'igiene, per l'igiene, perché io sono igienico. Come sarebbe a dire sei igienico? Sono una persona pulita, modestamente. Con questo che vorreste dire? Scusa, hai detto modestamente io sono pulito. Che vorreste dire? Che io sono sporco? E che ne so? Come che ne so? Che ne so? Oddio, da vicino non si vede. Fa il piacere, va. Guarda, con tua norma in regola, io faccio il bagno tutte le mattine. Bello sporcaccione. Come sarebbe a dire uno che fa il bagno è sporcaccione? Ma scusa, se tu hai una camicia pulita, cosa fai? La lave? Eh no. Che la lavo a fare? No, la lave. E no, perché non la lave? O perché è pulita? O se invece viceversa, detta e non concetta, la camicia è sporca, tu questo cosa fai? La lave? Allora la lavo. E perché la lave? Perché è sporca. E tu perché ti lave? Perché sono sporco. Sozzone! Allora tu con questa teoria dico, tu non ti lave mai, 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 non ti lave mai, lo posso giurare sui tuoi capelli.
Bel giuramento, non te lave mai. Mi dice perché mi hai fatto venire qui, che cosa hai fatto tutto il giorno che non ti ho visto, sparito dalla circolazione. Ho un appuntamento ai portici, no, alla piazza. Vabbè, alla piazza dove ci sono i portici, quell'arcatici, portici. Adesso si chiamano così, adesso sono sempre chiamati portici, ammesso e non concesso. Sei arrivato lì dove ci sono le portici, Diocleziano. Chi? Sei arrivato a Piazza delle Sedie, ci sono le terme Diocleziano. Non l'ho visto Diocleziano. Si lo vede Diocleziano. Diocleziano, no, è morto. Diocleziano, è certo che è morto. Porca miseria, e quando è morto? Ma saranno 2000 anni. Ragazzi, come passa il tempo. Hai fatto caso che muoiono sempre le stesse? Senti, fammi il piacere, dimmi cosa hai fatto. Hai fatto Piazza Venezia, sei arrivato a Piazza delle Serve. Che ride? Un esipodio che mi è capitato. No, non ho capito. Un esipodio che mi è capitato stamattina. Non ti capisco, parla chiaro. Un esipodio che mi è capitato. Esipodio, sei sordo? Cosa sarebbe questo esipodio? Vorreste dire episodio? Adesso si dice così. Come adesso? Da quando c'è la lingua italiana si è detto sempre episodio. Ammesso e non concesso. Allora, in mezzo a quella piazza c'è una fontana. E chi c'è da ridere? E dato la cosa che mi è capitato a me, quella fontana, ci sono 3 donne sopra che prendono fresco. Quelle donne, come le chiami tutte, sono 4. Si vede che una è stata poco bene e non è uscita. Allora mi sono messo di rimpetto sotto a guardare. Tutto ad un tratto mi viene un giovanotto che era così, con le spalle grosse. Così, ma grosso, aiutante, non lo so se era aiutante, se era un bel pezzo di giovanotto così, aiutante, un giovanotto grosso, è venuto vicino a me, mi ha guardato fisso negli occhi, con una chiglia sulle labbra, così. Che era sta chiglia? Un ghigno. Un ghigno, sarà stato un ghigno. A me mi è parso una chiglia. Allora ti ha guardato. Mi ha detto fetto. Mi ha detto Pasquale. Pasquale. E che c'è da ridere? Dice che ha un pezzo che ti cercavo. A te ti cercava. Mi ha detto figlio di un cane. Ti ha detto figlio di un cane. Finalmente ti ho trovato. Alza la mano e mi ha dato schiaffo, ma forte. Un momento, ti ha dato schiaffo. E tu? Io pensavo, dentro di me, sto stupido, dove vuole arrivare? Hai capito? Pensavi. E poi mi ha preso per il petto e mi sbatteva vicino al muro così. Io lo lasciavo fare. Mi ha detto Pasquale, ti possono ammazzarti. Ti ha preso, ping, pom, due schiaffi. E tu? Sta cosa mi scompisce. Io pensavo a me, sto stupido, dove vuole arrivare? Pensavo. E poi,
Pasquale sempre ti ha detto: togliti il cappello. E tu non l'ho fatto dire una volta. Di Pasquale, maledetto, ti devo sfondare il cranio. Pim, pom, un cazzotto più che ciò, ancora una picozza. Ti ha dato pure un pugno in testa. Ma tu, scusa, che facevi? Io pensavo sto stupido dove voleva arrivare. Ma che dici? Che ridi? Che ridi? Mi fai rabbia, ridi, ridi, pensavo, pensavo. Ma tu, scusa, perché non hai reagito? Che me ne frega a me? Che so Pasquale io? E che so Pasquale io? Una grande poesia del grande Totò. Il cimitero della civiltà. Aere ha fatto un anno, o 10 maggio, una mattinata calda e piena di sole, pensai in capo a me, con che coraggio io stamattina vado a faticare. Facendo pare sparo, mezzo sette, ma me ne vago a parte in coppo campo. In da 10 minuti mi vestette, coi mocassine e coi vestite blu. Non facete sparare, manco cannone, che già steva assettato in da cantina, annanzi nu piatte maccarrone, nu zito che affogava in ragù. Capanza chiena, a passo, chiana chiana, me ne trasette dinda una campagna, mocca, nu miezza sicara, toscana, che mazzuccava come un beppero. Tutta un tratto vengono piazzale, chine ferraie vecchie e arrogginite. E che è? Nu campo irrisolvate, il cimitero della civiltà. Nu carro armato, quella mira rotta, trattore vecchie, macchine scassate, n'alfetta senza 4 ruote, sotto parevo camposanto da pietà. Guardanno uno a uno sti rottame, pare che ognuno loro mi diceva: guardate qua, cosa diventiamo quando a vecchiaia subentra a gioventù. Mezza a sta pace e a stu silenzio morte, tutti hanno tratto sente un bustiglio. Appizzo orecchie e sento a di più forte: mia cara Giulietta, come va? Chi è che sta parlando qua, Giulietta? Mienza sto campo non ci sta nessuno. Tu vuoi vedere che l'hanno con l'alfetta? Queste su cose pazze. E chi sarà? Mi muovo chiano chiano, indifferente. Piglia e m'assetto un coppo da carra armata. Quando a sotto mi sente e dice: accidente! E chi siamo che? Che volarrà? Chi ha detto queste parole? Chi ha parlato? Gli faccio sta domanda e zombo allerta. So io che ho già parlato, un carro armato, proprio a domè, ma vivo a settà.
A Napoli non si può stare quieto. Ieri un brutto cane mascalzone si ferma, addora, aizza coscia a rete e poi mi fa pipì, mi faccia un chassì. Vi prego di accettare le mie scuse, vi faccio il nome anche del mio paese. Ma voi siete tedesco o made USA? E come vi trovate in Italia? Sono tedesco. Venne da Berlino per fare la guerra contro l'Inghilterra, ma poi chiamalo caso oppure destino e mazzate l'avete proprio a ca. Ah, sì, ma mi ricordo i mazzate. La viste da noi napoletane. E quando furono? 4 le giornate. Se non mi sbaglio, o qualche cosa e più. Furono 4 mazzate e tutte pizze. Prete, benzina, sputzzate in faccia. Aveva a vedere che le scugnizze, che cosa che facette afferrà. Caro signore, un nostro e o paesel catene ovvero tanta tolleranza. Ma non già avimma scurda che Masianello apparteneva a questa gente qua. E mo mi da scusare l'interpetenza. Prima giuntise di cara Giulietta, facetemi questa conferenza. Se non mi sbaglio, era affetta qua. Appunto, si è qui da noi da un mese. La poverella è stata disgraziata. È capitata a mano un brutto arnese. Chisto non ho saputo mai guidare. Io... Ma pigliassi qua quel rappresentante, cucchille che caccia ne patente, chiunque noi oggi, senza contante, se piglia la macchinetta e se ne va. Di macchine in Italia c'è abbondanza, rispose sottovoce a Morella. Sino che fa? Poi ci guarda la panza. Chill che viene la bimba a pigliare. Giulietta, raccontate qui al Signore i vostri guai, dicetto carro armato. L'alfetta rispondette a malincuore, se ci tenete li racconterò. Come sapete, sono milanese, son figlia di Alfa e di papà Romeo. Per fare me papà non badò a spese, mi volle fare bella come il fo. Infatti mi adagiarono in vicina, tutta acchintata, splendida e lucente. Era un'alfetta ancora signorina, facevo tanta gola in verità. Un giorno si presenta un giovanotto con tanto no paccotto e campiale. Io, poverella, avete a fa un fagotto, pensai, chissà come va a fernì. Si rilevò cretino senza gusto, apparteneva a gioventù bruciata, diceva a tutte quante, io sono un fusto e femmine conmigo hanno a cadè. Senza rispetto, senza un contegno, cambiava tutte le orne signorina, le conduceva al solito convegno alla periferia della città. Quello che combinavo giovanotto, che mai ve lo potrebbe raccontare. Io ne ho mantenuto cannelotte e tutte specie e tutte qualità. La signorina di buona famiglia aveva la zitella amaretata e quando succedette o parapiglia stavano proprio
con una e questa qua. In curva questo grande cretino volle fare un soppasso proibito. Di fronte a noi veniva un camioncino, no cozzo svenne e mo mi trovo a ca. A no fedente e chi se ci volesse, no pagliatone, una scassata e dose, ma come dico po, su sempre stesse, catanna combinà sti guai e ca. E che pensate fa donna Giulietta? E che già fa risposa la poverella? So che domani viene una carretta, mi pigliano e mi portano a squagliare. Giulietta, via, fatevi coraggio, dicetto carro armato. Io ero un tigro, il popolo tremava al mio passaggio. Mannaggia guerra, e che la volette fa? Io so cosa faranno del mio squaglio, coperchie, casarola, rubinette, incudine, martelle e qualche maglio, e una dozzina di fierre per stirà. Io vi capisco, sono dispiaciuto, ma per metà la morte non esiste, invece l'uomo quando se ne aiuta manco una caffettera se può fa. Porca miseria! Oggi dicembre 11 2013 e questo qua si è mangiato già 77 anni. Ma che me ne frega, sono numeri, numeri. E allora, dato questo, voglio cercare di interpretare la canzone bellissima napoletana, Tu che non chiagne. Come pega a montagna stanotte, bella così, non l'ho già vista mai, in anima pare, e rassegnata e stanga sotto la coperta e che sta luna bianca. Tu che non chiagne e chiagnerò me fai, tu stanotte addostai, voglio a te, che sto chiede bonna e nata vota per te. Come calma montagna stanotte, più calma mo, e non l'ha già vista mai. E tutto dorme, tutto dorme amore, io solo veglia, perché veglia amore. Tu che non chiagne e chiagnerò e me fai,
stanotte addo stai? Voglio a te, voglio a te. Che sto chiedendo un'annata vota a vedere. Che sto chiedendo un'annata vota a vedere. Natale, dicembre 11, 2013. Anche questa è una bellissima canzone. Bisogna interpretarla. Io cerco, angeli negri. Pittore, ti voglio parigliare, mentre dipingi un altare. Io sono un povero negro e di una cosa ti chiedo. Pur che la Vergine bianca fammi un angelo negro. Tutti i bimbi vanno in cielo, anche se sono solo negri. Lo so, dipingi con amore, perché disprezza il mio colore, se vedi bimbi negri. Il Dio sorride a loro, non sono che un povero negro, ma nel Signore io chiedo, e so che tiene da canto, anche i negri hanno pianto, e lo so, dipingi con amore, perché disprezza il mio colore. Se vedi bimbi negri, il Dio sorride a loro.